Mamma tedesca, quando ti arriverà questa lettera, nel tuo paese piccolo e lontano, nella casa a terreno, con un giardinetto chiuso da siepi e un cancello di legno. Mamma tedesca, quando avrai questa lettera, attaccala al ritratto di tuo figlio, al capezzale di quel letto bianco che ti è rimasto vuoto. Mamma tedesca, ti scrive quel soldato italiano che t'ammazzò il figlio. Maledetta quella notte, e le acque del Piave, e i cannoni, e le bombe, e le luci che c'erano. Maledette le stelle, e le preghiere, e le voci, e il pianto e i lamenti, e l'odio. Maledetti. Era così bello tuo figlio, mamma tedesca. Lo vidi all'alba, con la faccia bianca di bambino ancora addormentato. Com'era bello tuo figlio. Sembrava che su quell'erba l'avessero posato le tue mani, piano, per un momento, in ginocchio, per cogliergli un fiore. Pareva aspettarsi un fascio di fiori. Ma tu non c'eri, mamma tedesca, quando lo sotterrai, all'indomani. Non c'eri a scavare la fossa con la pala. Non c'eri quando gli accarezzai le mani e gli scostai dagli occhi un ciuffo folto di capelli biondi. Non c'eri a vedere come la terra lo mangiasse a poco, un dito, una mano, un piede, la faccia. E l'ultima palata è la terra che cresce e fa la carne terra. Non c'eri, mamma tedesca, ma poi ti sentii piangere e gridare in quella camera, sola, di quel paese lontano. Ti vidi buttata su quel letto vuoto di tuo figlio e affondare la testa sotto il cuscino e torcerti le mani e urlare come se nel petto scatenati avessi 100 animali e 1000 bocche per il tuo lamento. Sempre ti vidi e ti vedo, mamma tedesca, vestita di nero, le braccia alzaate e dentro gli occhi il figlio morto con le mani in croce. Sempre ti vidi poiché tornai con gli altri soldati in mezzo a folle di madri felici quando il treno fermava. Sempre ti vedo, se nella notte sento tra muro e muro il canto di una madre. Mamma tedesca, io, l'assassino che ti lavò il figlio, come posso dormire e abbracciare i miei bambini? Come posso passare fra gli uomini buoni senza essere inseguito e crocifisso al muro? Tu giocavi con lui nel giardino, lo crescevi col fiato, con i sospiri. Io invece imparavo a sparare per poter meglio ammazzare tuo figlio. Mamma tedesca, madri di tutto il mondo, vi chiamo, ognuna la pietra più grossa venga a gettare sopra di me. Montagne di pietra, schiacciate la guerra.